Sto bastardo e cornuto e figlio di disanorata, si sfoga il patriarca Sebastiano Laudani, capo indiscusso dell'omonimo clan che oggi è stato colpito dal cuore da 109 arresti. Il vecchio boss, oggi quasi novantenne, esprime tutta la sua addololanza per l'infamia di chi è tradito la famiglia a due donne, tra cui la nipote Maria, che erano venute a visitarlo in carcere il 7 aprile 2010. Il cornuto che ha disonorato la famiglia è il pentito Giuseppe Laudani. Un'onta tanto più bruciante in quanto il nonno aveva proprio un debole per quel nipote, ai vertici dell'organizzazione criminale dal 1999 al 2010, prima e unico membro della famiglia, a compiere la scelta di rinnegare il proprio passato criminale per passare a collaborare con lo Stato, svelando con le sue dichiarazioni in retroscena di quasi vent'anni di vicende mafiose che hanno tristemente caratterizzato la storia criminale di Catania e del suo Interland. «Divento pazzo, ma chi ha un nome?» dice il vecchio Iano. «L'onorabilità della famiglia è stata intaccata.» E aggiunge «E' stata una cosa pesante. I valori dello stesso sangue, l'amore per la famiglia, non si toccano.» «Tu avevi un debole questo caro, tu lo sapemmo. Non c'è bisogno guarirci perché usaccio, io lo so. Perché io quando sei annerevo diresti già cosa, tu, oh caro, ti resta meglio, purtroppo. Ti distaccoggiare tu stesso. Ti distaccoggiare tu stesso. Lo so, tu avuti un debole un picco.» «Ma l'avute il nonno, tutti guardano…» «Ma soprattutto l'avute il nonno, anche tutti parla da unno.» «Ma non sapevamo che non sarebbe così.» «Avevo, a me la mia doloranza è una mia doloranza che forte con lei, ma scompastato, che è un po' rinunco, che è freddo, che è desangata per andare dentro l'amore. «Io ci arriva a tutti.» «Ah, sì.» «Io ci faccio un'altra cosa.» «Monti ho in un mondo.» «Ah, non lo sapevamo». «No, non lo sapevamo». «Non lo so.» «Non lo so, però le persone.» «Ei, direttamente, tutta la famiglia, tutta…» «C'è stata una cosa…» «Della vita che ho fatto.» «È stata una cosa pesante, una cosa più bella.» «Sanzi, sanzi.» «È, la pazzia. Tant'era parte, quando c'è anni fa, ti senti fa, ho faccio la pazzia. «Gugino, non faccio la pazzia.» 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 «Cioè, non ha cresciuto in tempo, stesso sangue.» «E la pazzia ti faccio la pazzia?» «Tant'era parte.» «Una, perché ci fessi fare la pazzia.» «Perché ci fessi fare la pazzia.» «Della famiglia.» «Varifazia.» «C'è stata una cosa che ci dici. «Ci fu un sogno che costava.» «E chi?» «Volevo fare anche più scoperta.» Grazie a tutti.